Flortecnica, l'arte della cura del proprio territorio. L'ambiente che ci circonda è una risorsa di cui dobbiamo avere cura per poter godere dei massimi vantaggi che può offrirci. Ecco perché Flortecnica da anni è impegnata a progettare e realizzare aree verdi funzionali nel rispetto dell'ambiente. I parchi e giardini curati dall'azienda sono valorizzati al meglio e richiedono una manutenzione minima. Flortecnica effettua servizio di potature in quota, irrigazione, arredo verde e rock garden.